Mamma mia, ogni volta che dobbiamo andare a mare che stress. Mi raccomando, non parcheggiare al sole. Eccolo, eccolo, eccolo. Non qua, ma sei scemo al sole. Eccolo, eccolo. C'è il sole, all'ombra, ti ho detto che sennò poi quando prendiamo la macchina ritorno in fondo. E vabbè, allora andiamo in aeroporto. Perché devi andare all'aeroporto? Così partiamo e andiamo in Giappone, che a quest'ora è notte e c'è l'ombra. E tu cazzo la c'è parcheggiare che non ma c'è. Ma c'ho caldo. Leccati polso. Scendiamo un po' l'aria condizionata. Scemo che c'ho la cervicale. Allora passiamo i finestrini. Ma sei scemo che è umido. Resisti altri 10 minuti e siamo arrivati. Ma tu hai messo il secchio dietro pieno di acqua? No, sicuramente Giuseppe che si è sciolto. Ci stai facendo morire di caldo! Ma che stai facendo? Ho portato il comodino, casomai ci serve per mettere qualche cosa dentro. Ma questi mobili di casa si sta portando, mannaggia le muerte la Cristina. Ah, che bella giornata, eh? Marie, che dici? Iniziamo a raccogliere le cose, ce ne andiamo? Ma siamo arrivati! Mamma, guarda, guarda, sembra cacca. Bravo, bravo, amore della mamma, gioca, mamma, gioca. Guarda come faccio la capriola. Bravo, guarda. Bravo. Mamma! Mamma! Giuseppe, fammi vedere pure come rimani 20 minuti sott'acqua. Muerto. Vedi, io ho iniziato a raccogliere l'ombrellone, io usavo, ce ne andiamo. Oh, siamo arrivati! C'è Fred Flintstone. Cazzo, ma ti vai a tuffare, sai, con tutto quel trucco qui nell'Oceano Pacifico. E poi chiamano Greta Tupperware, Tuborg, come cazzo si chiama Edda? Sta orca. Mamma, mi compri un gelato? Quale gelato? Che ti fa male? Nah, tieni, mangiti la mandorla. Mi vado a fare il bagno. Non ti permetterò a farti il bagno, che mo' ti sei mangiato la mandorla? Che sei talmente piccola che l'ho digerita quando me l'hai data in mano. Che dici, ora ci andiamo? Mamma mia, che pesantezza. Sì, sono pesante. Odio la sabbia, il caldo e il mare. E io voglio restare, avanti, me, sono pesante. E vai a fare il culo e rimani tu in questo inferno. Io me ne torno a casa e aspetto l'inverno.